Una nuova unità della nostra marina da guerra, il sommergibile Velella felicemente varato a Monfalcone. Il Velella è stato l'ultimo sommergibile italiano perduto nella guerra contro gli alleati. Nell'ambito del piano Z contro lo sbarco anglo-americano in Campania, lasciò Napoli il 7 settembre del 1943 e da quel giorno non diede più notizie. Soltanto dopo diversi anni si apprese che quella stessa sera il sommergibile italiano fu attaccato e affondato dagli inglesi a largo di Punta Lecosa sulla costa di Salerno. Tutto l'equipaggio e il comandante Patanè, 5 altri ufficiali e 44 tra sotto ufficiali e marinai, scomparve con il sommergibile. Il 13 maggio del 2003 il relitto del Velella è stato individuato a 9 miglia dalla costa salernitana a circa 138 metri di profondità. Dopo 70 anni, quella barra d'acciaio è ancora lì. Diverse le iniziative della Marina Militare andate a vuoto per il recupero del sommergibile, oggi è intervenuta anche la senatrice di Salerno, Eva Longo, che ha interrogato i ministri della difesa, dei beni culturali e dello sviluppo economico per chiedere finalmente un intervento di recupero del relitto e dei nostri soldati, molti dei quali provenienti da Napoli, Avellino e Salerno. L'aspetto curioso è che in città nessuno conosce la storia del Velella, nemmeno i più anziani, molti dei quali ignoravano che ci fossero 50 soldati italiani sepolti sotto il mare di Salerno. Non ha mai sentito parlare di questo sommergibile con 50, con tutto l'equipaggio, stanno ancora sotto il mare. Mai indice questa cosa. Adesso lo vogliono recuperare? E speriamo. Almeno me ne farà la verità. La Marina deve recuperare lo stato maggiore della Marina. E' una buona iniziativa, si leva qualche cosa di inquinanti in ogni caso dal mare, evidentemente. Però, ne le ripeto, io non ne so assolutamente niente. Recuperare quel relitto richiede però un cospicuo finanziamento da parte dello Stato e non sarà facile strappare ai ministeri l'impegno sull'intervento se si pensa che per il relitto della Concordia ci sono voluti più di un miliardo di dollari. Grazie.